1500 like se vuoi un nuovissimo scherzo da parte dello stortino Sei storto, sei scemo, bassino, sei brutto Mi sembri uno gnovo, con le gambette corte, con le manine storte Con 4 o 5 menti, tu sei veramente storto Sì, ma non troppo Stortini, prima di partire con il video vi voglio annunciare che ho iniziato a collaborare con Instant Gaming Per chi non lo conoscesse, Instant Gaming è un sito che vende giochi digitali a pochissimo prezzo Si parla di giochi scontati fino al 90% Potrete trovare sul loro sito tantissimi giochi, addirittura anche in pre-order Ad esempio PES 2021, FIFA 21 E come potete vedere, a prezzi scontatissimi Ovviamente non manca anche Fortnite Abbiamo dei pack con V-Bucks e skin E diciamo di tutte e di più Se siete interessati a comprare qualche gioco E come potete vedere ci sono di tutte le piattaforme Vi basterà andare sotto in descrizione di questo video E cliccare sul link dello stortino Che vi porterà al sito di Instant Gaming E cliccando sul mio link avrete un ulteriore sconto Detto questo, raga, buon video Bella a tutti stortini Eccoci qui al nuovissimo video Allora ragazzi, questa intro la sto registrando Dopo aver già registrato il video Questo perché stavamo giocando al gioco delle armi Io e Major, non solo io contro di lui Perché dovevamo appunto parlare di lavoro E gli ho detto, allora dai intanto Facciamoci una partitina su Fortnite E intanto parliamo di lavoro Che non c'è cosa migliore Che scazzeggiare mentre si parla di lavoro Giustamente, bravo, bravo stortino Fai così A un certo punto Ho iniziato a trollarlo Ovvero mi nascondevo per la mappa E lui ha iniziato a sclerare Al che ho detto, dai Quasi quasi faccio un video Dove appunto lo trollo Mi nascondo E vediamo quanto Si incazza Quindi ragazzi Bado alle ciance Io vi lascio con lo scherzo Godetevelo fino alla fine E lasciate un bel like Bella Chi sei tu che sei da qualche parte Major ti devi muovere Guarda tu c'è, dai Veramente sto girando da un'ora Oh guarda Ma sto fermo Ma sto fermo Guarda Momento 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 Ma sto fermo Perché sento che lo so Guardalo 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 Mi sei mezz'ora Deve mi smassare San duro Va Mi chiara eh Oh Dai Major muoviti Guarda guarda Che schifo Che fa Mezz'ora lì Ma dai Ma non ti vergogni Vergognatemi Vergognatemi Niente Oh Major Sto girando Davi Vedi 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 Ora girai Major ti giuro Che sei adesso Non lo penso Di portarti Guarda come si è postato Guardalo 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 Mi basta BASTA Non ce la faccio più Non ti sopporto più Ma non so La città porta Ti vengo a pushare Vedi C'è un gioventi di vita Vedi Dai Major Minchia basta Io non gioco più a Fortnite Sato La prossima volta Non lo chiedi Non gioco più Perché Perché fa cagare Perché fa cagare Amor E si è posto ancora Adesso Mi hai scassato la minchia Ti devi spaventare Ti devi spaventare Se non ti muovi Se non ti muovi Mi chi Mi chi Tu stai Mi stai perculando Dai Major muovi Veramente Che merda Che merda Che merda di soli Major muoviti Dai Io Veramente Manca giocata 6 minuti Se non ti muovi Di uscire No no Guarda Manca di meno Sono a 38 Sono in tezzo Non vuole dirtelo Se continui a giocare Ad appostato Non so quanto Mi chi Sono qua Sono qua Sto anche ballando E anche io sto ballando Lo senti? Lo senti? E allora vuol dire Che non sei Perché sei appostato No vuol dire Che allora Non sei di dove sei Perché sei appostato Ma figa Sono dove c'è la statua Ma cosa vuol dire Ma c'è la statua Non puoi sentire I miei balli Ma che in mezzo Se io sono in giro Senti Secondo me Tu stai raccontando Tante balle Sì sì Cioè Non so Vabbè Grazie per avermi detto Dove sei Che merda Se stai scendendo Dalla Stai discendendo Pezzo di pango Dai Mi hai già fatto A parte gli scherzi Non giocare A portare Perciò Non è male Che non sto resistendo Perché se no Sarebbe un insulto Unico Sto Ma veramente E volevi Vole Guarda che faccia Guarda che faccia Meno male Altro che bollino Bollino nero Ancora un po' E faccio I 400 metri Anzi ostacoli C'è la mia play Che con questa Non da poco Mamma mia E ti sta bene Guarda che pezzo Di pango Che sei Come ti sta bene Minchia Ti stai appostando Mi sto rompendo il cazzo Oh Major Veramente Dai Michi Guarda ti do ancora Cinque minuti dopo Di che io qui Lo sappiamo Se lo interrompo La trasmissione Me ne vado Major Se non ti muovi No guarda Guarda Major Se non ti muovi Io mi rifiuti giocare Sono fermo Mi rifiuti giocare Cioè ti sto venendo cerca Da un'ora Cioè Cioè se stai fermo È ovvio Cioè Cioè Me la servi sul piatto Per te che dici Che sono appostato Non ti potevo mancare Se ero appostato Basta Mi sto in giro Di coglioni Perché ti stai rompendo Forte Sì Michi dai Ma che senso A giocare così Ma che senso Michi quitto eh Quitto è l'ultimo Questa Perché poi quitto Major Siamo in una mappa Siamo solo due giocatori È normale Che se ti devo venire A giocare Ci mettiamo il tempo Cioè io ti sto cercando Michi Chiamami un'altra volta Figo Cosa? Chiamami un'altra volta E con Non ti indirizzo Un'undice e mezzo Michi Che senso Sono un'undice e mezzo Adesso Questa è Questa è Questa è Dai niente raga No no Chissà Niente raga Stai recando Ci stai retracciando Stacca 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 No Stai recando Stai recando Hai deciso di inizi a reccare Raga mi ha scoperto Mi ha scoperto Che bastardo Mi ha scoperto Che bastardo Vieni con me Che ti faccio vedere Dove mi ero postato Dove sei? Non sparare Vieni Michi Michi hai recato davvero? Michi Ma sei un bastardo Da che ora stai recando? Guarda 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 No dove sei adesso davvero Partire Perché non mi Dai mezzo No aspetta No non rompi coglioni Ma ricordo Ma che schifo Ma come cazzo è possibile Per mettere una roba in genere E ragazzi Per questo video si può concludere qui È stato un video all'improvviso Perché ho iniziato a trollarlo Per puro caso Ci sta a fare il video a vedere quanto sclerava Major Sei un bastardo No non ci credo Un'infamata questa Un'infamata Lasciate un bel like E scrivete tutti in giota Hashtag Major Trollato Ragazzi Al prossimo scherzetto Ciao belli Che affamata Ciao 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 Ciao!